Paolo Fox, oroscopo di oggi martedì 3 settembre, le previsioni segno per segno. Amore, lavoro, benessere, fortuna. Cosa dicono le stelle secondo l'astrologo più famoso della tv? L'oroscopo di Paolo Fox di oggi, martedì 3 settembre. L'astrologo più famoso della televisione, ogni giorno dalle sue previsioni per i nati sotto i segni d'acqua, aria, terra e fuoco. Le anticipazioni sono raccolte tutte le mattine da Radio Latte Miele che racconta agli appassionati di segni zodiacali come gli astri influiranno sull'andamento della loro giornata. Comunque vada, come consiglia lo stesso Paolo Fox, le previsioni vanno verificate in base alle attitudini e alle specificità di ognuno, e non vanno considerate un oracolo indefettibile. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Ariete, 21 marzo, 19 aprile. La giornata dà l'impressione di essere monotona, per il momento è difficile sperare in altro. Secondo l'oroscopo del giorno, Venere è contraria e continuerà a esserlo per un po'. Questo non fa bene all'amore, le coppie si trovano a corto di stimoli, sembra che ognuno pensi ai fatti suoi. Sul fronte lavorativo, però, si potranno vivere momenti di tranquillità e serenità, ma occhio anche alla confusione che ogni tanto si crea. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Toro, 20 aprile, 20 maggio. Con Venere non favorevole, ci saranno dei problemi in amore. Per le coppie nate di recente, spiega Paolo Fox, la crisi o comunque delle discussioni sono dietro l'angolo, per quelle più solide sarà possibile tenere duro e attendere giornate migliori. Sul fronte lavorativo, qualcuno ha tradito la vostra fiducia decidendo di non appoggiarvi con vostra somma sorpresa. Purtroppo, questa mossa in attesa vi ha spiazzato e avete dovuto rinunciare a un progetto. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Gemelli, 21 maggio, 21 giugno. Sarà un martedì che parte sul binario giusto, in amore le giovani coppie sono protetti dalle stelle, ma anche le più rodate vivranno quantomeno 24 ore piacevoli. Un po' di confusione regna nell'ambiente lavorativo, negli ultimi giorni ci si è occupati di tante cose e progetti, tanto da non sapere cosa portare prima avanti per raggiungere l'obiettivo. Il clima è nervoso, l'incertezza gioca brutti scherzi, non agite d'impulso e ponderate la situazione. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Cancro, 22 giugno, 22 luglio. La luna è nel vostro segno e vi spinge a godere dell'amore. Una giornata da passare insieme alla persona amata oppure una serata romantica e passionale. I single dovrebbero darsi una mossa, uscire dal guscio, conoscere e frequentare nuove persone. Nel lavoro c'è da spingersi oltre, non ci si deve accontentare ma si deve cercare qualcosa che possa dare una svolta attesa da tempo nella vostra vita. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Leone, 23 luglio, 23 agosto. La luna è favorevole al segno, se ci sono problemi nella coppia con un dialogo civile si può arrivare a risolverli. Occasione buona anche per i single di incontrare persone intriganti, dice Paolo Fox. Sul fronte lavorativo apparentemente tutto procede secondo i piani, ma se sbirciate meglio la vostra situazione finanziaria vi accorgerete che si possono evitare certe spese. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Vergine, 24 agosto, 22 settembre. Il transito positivo di Venere è sempre molto importante. In questo caso il pianeta regala emozioni più intense e anche stimoli nuovi. Se dovete ancora farvi avanti con una persona che vi piace, è tempo di buttarsi senza timori e con un po' di classe. Sul lavoro avanzate richieste, state lavorando con la massima dedizione e meritato un aumento di stipendio. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Bilancia, 23 settembre, 22 ottobre. Se vi siete innamorati sul serio, se l'altra persona vi ha rapito il cuore ma anche la mente, non dovete temere nulla, dovete buttarvi a capofitto e godere dell'amore. Abbiate più cura della vostra salute, una dieta equilibrata e un po' di esercizio fisico non guastano. Sul lavoro saranno favoriti colore che hanno cominciato una nuova occupazione, non fatevela sfuggire. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Scorpione, 23 ottobre, 21 novembre. Il pomeriggio di oggi non regala nulla di speciale, forse solo una nostalgia fuori luogo. Secondo l'oroscopo del giorno di Paolo Fox, la mattinata di martedì sarà sicuramente migliore, il consiglio è di smetterla di pensare al passato e tornare a vivere il presente senza pregiudizi. Non avete una grande energia, tendete a stancarvi presto, ma è una questione più mentale che fisica. Probabilmente siete stressati dai troppo pensieri. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Sagittario, 22 novembre, 21 dicembre. La luna è dalla vostra parte, per questo via libera ai sentimenti. Quando è possibile e con il favore del cielo bisogna organizzare qualcosa di speciale per la persona amata o colmare le sue esigenze se l'avete trascurata. C'è tanta voglia di rimettersi in gioco nel lavoro, tenete d'occhio le vostre finanze. A parte questo, dovete essere più concreti, meno annunci e più pratica. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Capricorno, 22 dicembre, 19 gennaio. State vivendo un momento difficile in amore, qualcosa si è inceppato nella coppia, o c'è un calo di sentimenti di uno dei due, o vi è la necessità di rompere gli schemi. Raccogliete le vostre idee e mettetele in pratica a metà mese, quando le stelle saranno più favorevoli. Sul lavoro aleggia una certa insoddisfazione, ci vuole pazienza. A quanto pare, il tempo sarà galantuomo, nel frattempo tenete duro. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Acquario, 20 gennaio, 19 febbraio. La luna è contraria, non è la giornata giusta per i sentimenti. In amore, stando all'oroscopo del giorno di Paolo Fox, si potrebbero dire parole di troppo e peggiorare la situazione. Sul lavoro ci saranno delle polemiche e prenderà piede la confusione. Quando la situazione è come questa, non resta che fare buon viso a cattivo gioco, la pazienza è importante, d'altronde si dice che rappresenti la virtù dei forti. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Pesci, 20 febbraio, 20 marzo. Da qualche giorno siete nervosi e agitati, basta poco a farvi scattare e agire d'impulso, dovete darvi una regolata, il cielo vi dice che questa sarà una settimana complicata. Quindi, dalla prossima sarà tutto più facile da gestire. Sul lavoro valutate bene tutti gli aspetti prima di dare nuove conferme. Approfittate di questa settimana di fermo per dedicarvi alle vostre finanze e capire che spazi di manovra ci sono. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Bilancia, 23 settembre, 22 ottobre. Se vi siete innamorati sul serio, se l'altra persona vi ha rapito il cuore ma anche la mente, non dovete temere nulla, dovete buttarvi a capofitto e godere dell'amore. Abbiate più cura della vostra salute, una dieta equilibrata e un po' di esercizio fisico non guastano. Sul lavoro saranno favoriti colore che hanno cominciato una nuova occupazione, non fatevela sfuggire. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Scorpione, 23 ottobre, 21 novembre. Il pomeriggio di oggi non regala nulla di speciale, forse solo una nostalgia fuori luogo. Secondo l'oroscopo del giorno di Paolo Fox, la mattinata di martedì sarà sicuramente migliore, il consiglio è di smetterla di pensare al passato e tornare a vivere il presente senza pregiudizi. Non avete una grande energia, tendete a stancarvi presto, ma è una questione più mentale che fisica. Probabilmente siete stressati dai troppo pensieri. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Sagittario, 22 novembre, 21 dicembre. La luna è dalla vostra parte, per questo via libera i sentimenti. Quando è possibile e con il favore del cielo bisogna organizzare qualcosa di speciale per la persona amata o colmare le sue esigenze se l'avete trascurata. C'è tanta voglia di rimettersi in gioco nel lavoro, tenete d'occhio le vostre finanze. A parte questo, dovete essere più concreti, meno annunci e più pratica. Oroscopo Paolo Fox 3 settembre 2024. Capricorno, 22 dicembre, 19 gennaio. Stat vivendo un momento difficile in amore, qualcosa si è inceppato nella coppia, o c'è un calo di sentimenti di uno dei due?